Ciao a tutti ragazzi, bentornati qui su Game Legacy. Io sono il romante e ho superato questa parte, siamo venuti su Super Meat Boy. Ora non so come fare questa. No! Oddio, l'ho capito. Ok, fatta, fatta. Ok, abbiamo fatto il livello. Ok, prossimo livello. Non voglio... Eh, un po' di volte sono morto, ok. Non l'avevo visto. Ok, poi? No! Ma porca. No. No, ma dai, non si può fare. Ma è un gioco difficile, veramente. Cioè, all'inizio era facile, ma inizia... Perché mi scivola tutto giù di un pezzo? Vabbè, ma allora lo fai apposta. No! Dai, è impossibile. Ah, devo fare una cosa strana. No, ma è difficilissimo. Come... Eh, sì, vabbè, se muoio così... Eh, sì, vabbè, se muoio così... Non... Non capisco come fare questa parte. Ok. Mo' finirò per fare un livello ogni... Video. No, ma... No... Ok, ciò va, ciò va, ciò va. Ok, ciò va, ciò va, ciò va. No, lo sapevo, lo sapevo, lo sapevo. Oh, oh. Eh, sì, vabbè, va in mezzo. No! Ma che salti fai? Eh, vabbè, se cadi così... No, vabbè. Oh, oh. No! Eh, vabbè. Vai, ciò fatto, ciò fatto. Ok, devo rifare la stessa cosa di prima. Aspettiamo. Vai. Oddio. No, lo sapevo, devo correre lì, devo correre. Devo correre. Devo prendere il tempo bene e devo... Devo correre. Massimo. No, guarda, questo è un genio. Ok, ho capito come fare questa parte, più o meno. Mamma mia, non è che mi sono ripreso, non è che mi sono ripreso, ok. Vai, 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 sì. Boom, ok. No, guarda quante volte sono morto. Roba assurda. Vabbè. Ah, siamo arrivati dal boss. Vai, abbiamo finito il primo stage. Benzina. Cos'è? Trevor. Che diavolo è? Ho paura di vedere. Una motosega gigante, va bene. Ok. Ok. Vai, fegiamo. Non ce la farò. Vabbè, ma se mi salti così piano... E' diventata tipo folla la canzone. No, ok, non ce la faccio. Non ce la faccio! No, poi no. Vabbè, che sa ti fai. No. No, ma mi va sopra, per forza. Oddio, la prima volta che riesco a fare sto pezzo in questo modo. Mi va sopra a me. A meno che... Oh, c'ho un'idea, c'ho un'idea. C'ho un'idea, eh. C'ho un'idea. Sì, vai. Dovevo scivolarci sopra. That fail. Ok. No, ok, si può fare, si può fare. Vabbè, no. Però se cominciamo così ogni volta il velo, no. Perché mi deve saltare male? Non mi piace il sprint. Non si sa perché. E mo'? Eh sì, sono morto. Ok. Ok, e vabbè. Ciò che posso fare, ciò che posso fare. Oppa. Oppa. Vai. Ok, parte dura. No. L'ho visto. No, non devo partire con lo sprint. Non gli va bene. Non gli piace lo sprint. Invece sì. Ok, ho visto come farlo. No, non è vero, non è vero. Niente sprint. Ok, piano. Piano, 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 piano. No. Ah, che palle. Eh sì, va bene. No. Dai, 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 dai. Dai, ok. No. Non mi segnala neanche il tempo da quanto sono qui. Di sicuro 10 minuti. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, ma quanto sono imbecile, dovevo aspettare. No, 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 no. No, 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 no. Poi ci sono questi pezzi in cui la musica diventa tipo satanica, non lo so. Oh! Ok, qui non lo so fare. Non lo so. No, mi sa che devo andare per forza di sopra. Oh, oh. Eh sì, ancora no Ok, ci sono Dai ce la fai, dai ce la fai No, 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 no No, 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 no No, mamma mia, dai ma non ci arrivo Eh sì, vabbè, dove vado Non ci arrivo da su, mi sa Vai No Sì, ci ho fatto Eh sì, qua che cos'è Eh ma quando, eh sì, vabbè Eh sì, vabbè, non ho visto la lama Ho capito, in corsa non ci devo andare, va bene Come vuoi tu No, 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 no No, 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 no Vabbè, ma porca vacca Eh sì, vabbè Mi sento molto calmo anche se sono morto già 500 volte. No Dici devo scivolare sopra, ho capito Adesso ne voglio scaricare La musica di Super Meat Boyer che ci sta Eh vabbè Eh vabbè Ehm Vai No Oh ma mia che è difficile No raga è dura è dura veramente Non ci sto scherzando tromanici il video ma sono un video di tutto sto livello No vabbè Raga ma non ce la faccio giuro Ma se tipo rimango bloccato da sopra per qualche motivo No eh Tipo lo lascio andare avanti Sì vabbè Sì vabbè Io non so immaginare quante volte son morto No ma se porca vacca Sì vabbè Eh vabbè Eh vabbè Ma allora si imbecina il Meat Boyer Ma ce la fai veramente Perché adesso non ce la fa più? Perché è stato troppo prima No qua con il salto in coso no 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 niente Non lo so fare raga è impossibile Cioè in realtà c'è un mucchio di gente che lo riesce a fare ma io non ce la faccio No Sì C'è l'ho fatta C'è l'ho fatta C'è l'ho fatta C'è l'ho fatta Mi sono goggiata un attimo Musica triste Ho ucciso gli scogliattoli Ho ucciso gli scogliattoli Ok ragazzi al prossimo video